che fai eh? vai afora a giocare con l'amico all'aria aperta, ti imbombato, stupido sti, poti bruci il cervello sotto questi libri, vai afora forza buhayolo, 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 andiamo, andiamo, c'è le paste andiamo ce le paste bucaiolo andiamo bucaiolo ce le paste lo io ho il capo sono fatto male il turceolo sono tutto un cricchiavo devo un cedro una sega aspetta di che eh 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 naccherino la qui fa a cazzare stupido magari farò